Donna, siete stanche di essere trattate male da questi uomini che sono dei bastardi. La vostra relazione è valida quanto questa scopa, perché si basa su scopate. Con me, l'imperatore della vagina nel mondo, ti farò scoprire come un uomo è bastardo e come riconoscerlo. Ma questa come sta porca! Questa sicuramente la dà tutti. Ma con dato il chiede se me la dà. Una richiesta di amicizia. Però questo secondo me, sotto sotto, mi vuol fregare. Ma dovevo proprio vedere se io invece avevo ragione. Ma voglio proprio vedere. Ehi Bella, adesso ti dedico una canzone perché io per te proprio ci tengo tantissimo. Ascoltala con tutto il cuore proprio. Senti se ti piace e dimmi che ne pensi, capito? Capito? Ciao! Ma sicuramente mi dedica o Mark Megoni o i Coldplay che è quello che mi piace proprio assai, i Coldplay. Ma sicuramente è una delle... Ma veramente sta a fare? E se cosa sta a cacare qua? Buongiorno amore, buongiorno di nuovo! Madonna! Cosa c'è il p***o? Posso la bocca? Ma... In effetti un po' di merda dà. Il persona ha pur delle esigenze e delle necessità. Non può stare ai tuoi comodi. Scusa perché l'amico si vede nel momento del bisogno. Ma tu non puoi pretendere che sta sempre a tua disposizione. Perché un rapporto non si basa su queste. Io non so se devo strapparla da sola come una deficiente. Io sto qua con una persona e devo strapparla da sola. Da sola! Da sola! Ma io voglio essere ascoltata perché nessuno mi ascolta. Ma io voglio essere ascoltata! Ma no! E che cosa sei? I rinoceroti di se snifato... Il corno, gli unicorni! Il corno. Ma te stavo dicendo che quella persona a me non piace assolutamente. Ma il tuo ragazzo per me era una cosa incomprensibile. Non mi piace. No! Sì! Non mi l'hai scossumato! Perché? Eh sì! Perché non ce lo sa mai! E' incredibile! E' un ragazzo a parte che c'ha pieno di pelle. Quindi mi piace! E' una persona brutta, capello sporco! Dici! Sì sì sì! Quindi dovrei studiare! Non è buono! Non è buono! Eh che devi fare! Che devi fare! Cambia! Cambia! Sì! Cambia tutto! Cambia tutto! E cambio! E canta! E vado! E vado! E vado! Ma lascio! Cattari! E' insieme a me questo mare che è in donino Cattari! Uè! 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 C'è anche quando lo so dove sta in gas con questo mamma malucco che non mi porta mai fuori! Amore! E faccio altro che costa un ristorantino! Non se ne parla proprio! Ho attivato l'ultima offerta della Win! E' strepitosa! Lo sapevo strepitosa eh! Ma lascio qualche cosa insieme un cinema! No! Sto usando Only Blue Music! Mi da musica quanto ne voglia e costa pochissimo! Buonissimo! Buonissimo! Lo so ma non faccio qualcosa di diretto! Vogliamo fare l'amore diretto! Devo ascoltare tutte le mie playlist 24 su 24 gratis su Napster! Non voglio fare l'amore! Devo ascoltare la musica su Napster! Gratis! Ragazzi il conto? Amore pago io! No pago io! No pago io! No pago io! Amore insisto! Oggi pago io! Meh! Se proprio insisti! No! Matt! Amore! Oggi il conto lo paghi tu! Imo! Questo non è da cavalieri! Ma che uno scudiero sono? Il cavallo neanche ce l'ho! Amore è selfie! Io lo sapevo che tu mi tradivi! Sei uno stronzo! Per te è solo un gioco! E che gioco è? No e dimmelo che mi tenete limitato e me lo scarico! E dimmi che gioco è? Non ho capito! Non mi puoi lasciare! Senti! Io lo so che con questa cosa sto andando contro la diritta delle donne! Però! Io lo so di non potermi stare distaccato da te! Io devo venirti dietro! No Marco! Io te! Non ti chiami Marco! Siamo una cosa sola! Si chiama Marika! Marika ti lascio! Io te siamo una cosa sola! No Marika ti lascio! Uno più uno fa due e mezzo! Ti lascio basta! E col mezzo siamo noi! Basta ti lascio! No non puoi! Basta ti lascio! Basta ti lascio! Mi vuoi lasciare! Ma tu! Quindi ho... Io ho portato il collare così tu puoi stare proprio con me! Per sempre! Forever! Nella vita! Andiamo! La donna muscolo col suo cannone! Lei del suo uomo è il suo padrone! Rifalla! Ciao una domanda! Paternè! Dai! Perchè? Catari! E su mare! E su mare! E su mare! Catari! We! We! Arrivederci!